Oh, sono stufa di questi capelli Guarda che scocchi anche tu Sì, non sono così scocchi Sì Ma non è una barricchiera Sì C'è qualcuno? C'è qualcuno? Sì, entrate, è aperto Oh, ma buongiorno signorine Buongiorno signorina Buongiorno ragazzi Guardate i capelli Dobbiamo tagliare i capelli Ma prego, venite Vediamo questi capelli Ma guarda che schifo Chi è per prima? Io Eh, ma non posso farvi i capelli a tutti e due signorine Chi è per prima? Io Facciamo un bimbo Va bene, fate fra voi due Un bimbo Goccia di limone Goccia di arancia Un timon di pancia Bevo e te Non ce ne conta fino a tre Uno, due, tre Punto rosso, punto blu Esci fuori Prima Io Tu Tu vai per favore a sederti là? Eh, vorresti essere la mia assistente? Sì, sì Perfetto Ma guarda Oggi si diverte Vediamo questi capelli Cosa vorresti fare signorina? Voglio tagliare i capelli Ok, ma I tuoi capelli puzzano Che schifo Vediamo questi capelli sporchi Ma guarda Che puzzolenti sono Ma ho una domanda a lei Della signorina Da quando non avete provato questi capelli? Non lo so Assistente Mi aiuti per favore Va bene È pronta? È pronta la maschera? Eccolo Ti metto la maschera magica? Oh no Guarda Guarda Le mie mani magiche Ti faranno I capelli lisci Morbidi Ti sentirai come una regina Guarda Oh Ti senti bene Oh no Signorina assistente Mi passi per favore Quella cosa nera? Sì, quella Oh, grazie Facciamo un bel massaggio Che stai rilassando? Cosa dici? Adesso cosa mettiamo? Signorina Adesso ti metterò Una pozione È fresco Senti la freschezza Di questa pozione Ce l'ho preparata io Con le mie mani Con ingredienti naturali Signorina Quasi abbiamo finito Non si preoccupano Adesso Facciamo lo shampoo E cominciamo Con il taglio Sei venuta da una professionista In giro non trovi mai Una come me Ti metto l'asciugamano Aspetta Così Ma guarda Sarai una bella Senorina Ecco di qua Sei pronta per il taglio? Sì Cominciamo Uno Uno Due Tre Una Alza Uno Due Tre Alza Il volume Una bella Nella festa Mia mia Nella festa Baby Ecco qua I tuoi capelli Sono Così morbidi Così lisci Per favore Non ti muovere per niente Un po' più indietro Non ti muove Signorina Perché Comincio A tagliarti i capelli Ragazzi Voi Non dovete nemmai Tagliare i capelli A casa da solito Dovete venire tutti da me Sono leggerissimi Questi capelli Non vedo l'ora Eh sì Il taglio È fatto Mi devi pagare adesso Sì Mi devi pagare 50 euro Mi sono dimenticata I soldi a casa Come ti sei dimenticata I soldi a casa Mi hai detto A prendere i soldi Della mia sorella Va bene Ti aspetto qua Ecco signora 50 euro Per favore Ok Avete 50 euro Sì Grazie È ancora Per la mia sorella Siamo arrivati Eccoci qua Per favore Signorina Ma che brava È tua sorella Ma sei bravissima Ma cosa hai? Sono tutti appiccicosi Cosa ha fatto tua sorella? Ho messo la colla A te ti serve qualcosa di diverso Oh Un ingrediente magico Vedrai chi capelli belli li farà Io guardo come li fai Wow Così si tratta Le belle signorrine Signorina Mi dai per favore Quelle due rosa Quelli che ci sono Da me Ma si chiamano le rose Sì Dammi Sai Questi due fiori Le ho preso Dal bosco magico Che si trova lontanissimo Oh E guarda E guarda Pronta per scoprire la vera magia di questi fiori Per il tocco finale Si mette questo Ma ti ringrazio Ti ringrazio Sei così carina Ad aiutarmi Sai Invece tu Vorrei fare anche tu il taglio Ecco l'asciugano Ti ringrazio amore Ti ringrazio Eccoci qua E dove sei? Sei qua Oh ma che dolce Ma guardate questa bellezza Dobbiamo asciugare i capelli con il phon Ti do io Bene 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 Ti do io Perché c'è l'aria fredda C'è l'aria calda Ma noi useremo un'aria adatta ai tuoi capelli Ti do io Grazie Stanno brillando questi capelli Eh sì Ma la stai lo può dire Fermati E poi mi ripresti A te non ti servono I capelli corti corti Resta così Ferma Ok E poi mi ripresti Sì Ecco Guarda Ma che bella Guarda E ma dove vai? Mi devi pagare C'è l'aria ok